L'umano arriva dove arriva l'amore, non ha confini se non quelli che gli diamo. Sono arrivata in ritardo. Oggi la prof mi dirà sicuramente qualcosa. Sono qui in classe facendo finta che tutto vada bene con pensieri che mi sovrastano e la speranza che diminuisce. Mi sento diversa dal solito, come se stesse accadendo qualcosa che mi cambierà l'intera vita. La prof ci spiega che la parola sollievo è legata al verbo sollevare, dal latino sublevare, composto da sub, sotto, e levare, alzare, nel senso di innalzare. Penso che ci innalziamo ogni volta che diamo conforto a qualcuno. Sollevare, forse, vuol dire anche portare il sole nel buio, far luce tra le ombre dei pensieri, attraverso una parola, un gesto o a volte anche attraverso il silenzio. Alla mia età ci sono bambini e ragazzi che conoscono già gli ospedali, il rumore di una sala d'attesa, il passo veloce dei medici. So che il ricordo del dolore riecheggia sempre nella mente. Lo sforzo di aprire la grande porta del domani con la piccola chiave della fiducia si può sostenere soltanto insieme, soltanto uniti. Un barlume di speranza si può sprigionare dalle tenebre della sofferenza. Il suo fulgore non si dimentica. Resta indelebile come lo splendore dei discorsi, la bellezza di una storia dà conforto come una carezza. Non diverso è il potere di un'immagine bella. Penso ai miei nonni, ancora innamorati, che ballano insieme. Io vedo il marito che accompagna la moglie per strada spingendo con cura la sua sedia a rotelle. Ricordo la bambina che sognava di divenire una ballerina, ma adesso, al posto del ritmo della musica, deve seguire il suono delle scarpe del dottore che si impegna per farla guarire. So che quella bambina, anche senza una gamba, adesso è felice, perché non è amata meno di prima.